in questo mercato così volubile e dinamico si pensa sempre quali strategie anche noi come agenti immobiliari possiamo intraprendere, quali strategie commerciali, quali strategie di marketing sono più importanti, più impattanti sia come professionisti sia come così nella regione. Questo qua è fatica a dare un consiglio perché è un campo molto vasto e a volte può essere anche pericoloso. Io credo che ci sono molti strumenti che ti permettono di pianificare la tua strategia marketing. Ci sono social, ci sono portali immobiliari, c'è la televisione, c'è il cartaceo pubblicitario, o volantinaggio, c'è il cartaceo su riviste specializzate, dedicate, c'è cartellonistica stradale. C'è una cosa molto importante che è il passaparola, la collaborazione con altri colleghi. Oggi ho visto alcuni colleghi che sono diventati videomaker, quindi si presentano per farsi conoscere, presentando magari l'immobile da vendere o chi affronta argomenti di utilità pubblica. Sono tutte strategie per me utili. Quello che io credo che sia importante però è sapere a chi ti vuoi rivolgere, a che tipo di cliente ti vuoi rivolgere per vendere quell'immobile. E sulla base di questo scegliere la strategia migliore, perché se voglio vendere, penso, un residence in una località turistica, potrò fare il marketing come se il residence di case di civile abitazione fosse nella mia città. Devo orientarmi a una clientela diversa, quindi non alla clientela che acquista come prima casa con il mutuo, quindi il mio marketing sarà completamente diverso. E quindi in base all'obiettivo dovrò scegliere la strategia più giusta, devo saper scegliere come raggiungere il cliente e una volta raggiunto il cliente credo che oltre alla strategia serva anche la nostra professionalità, la nostra esperienza, capire cosa ha bisogno il cliente per aiutarlo a realizzare il suo desiderio. Dicevo prima che il marketing può essere anche pericoloso, perché per esempio oggi molti si affidano al portale classico perché il portale ti dà la valutazione della casa, ti dà il mutuo, ti trova il cliente, quindi si affidano al portale per affrontare un problema che può essere di grande difficoltà. Allora, in questo senso può essere anche pericoloso. Il portale non è come un agente immobiliare professionale che entra nella tua casa, conosce i tuoi problemi, ti può dare il tuo consiglio, valuta il tuo immobile considerando con caratteristiche intrinseche l'immobile ma anche estrinseche, dove si trova. Ci sono tanti fattori che aiutano e influiscono la vendita e l'acquisto di un immobile. Quindi sì, tutte le strategie vanno bene, ma alcune strategie possono diventare pericolose se non le affronto affidandomi anche a un professionista. Potrei trovarmi dopo a dover riparare dei guai che a volte che sono anche difficili proprio da gestire.